Il mio fiume Po. Nell'alba del luminoso mattino stava l'uomo silente sull'argine spoglio d'ogni bellezza. Aspettava, guardando le acque gonfie e scure di quel fiume, che tra rocce e strapiombi veniva a disegnare nella valle ricami di luce ed ombre. Guardava quel fiume che il giorno d'appresso un cielo scuro e violento aveva gonfiato, con forza brutale di pioggia e stelle di ghiaccio. Assiso sull'argine spoglio, battuto da un vento leggero, ascoltava la voce del fiume, che voleva chiedere perdono per aver ferito la terra, sbandato uomini e bestie, correndo verso quel mare lontano, che voleva gli desse sollievo da questa sua pena. Ascoltando la voce del fiume, gli odori della terra ferita dissero all'uomo che il tempo di andare era giunto. Lasciare quei luoghi tristi e silenti, dove tetti e fienili, come pietre tombali, raccontavano di giorni felici nel passare delle stagioni. Tornare, era questo il pensiero che ad ogni passo veniva alla mente. Tornare per ricominciare, senza odio, né altro nefasto pensiero. Il fiume non era nemico, era un vicino, generoso e allegro, e le colpe di cui si lamentava non erano le sue, ma di quell'essere stolto e cattivo che chiamano uomo, che vuole essere il solo padrone del tutto, ma che alla fine è padrone del niente.